Il pistacchio è un prodotto d'eccellenza che nell'Agrigentino muove una significativa fetta dell'economia del territorio. Numerose sono infatti le aziende del settore coinvolte, ricadenti in un bacino di circa 15 comuni su una superficie coltivata stimata intorno ai 500 ettari, e dalla regione scatta il piano per la tutela del frutto. L'assessore regionale all'agricoltura Antonello Cracolici ha annunciato l'avvio di un progetto di ricerca sulla difesa fitosanitaria dei parassiti del pistacchio nella provincia di Agrigento, che è a caccia di un riconoscimento europeo. Si tratta di un progetto biennale finanziato dal Dipartimento Agricoltura con fondi del servizio fitosanitario inserito, aggiunge Cracolici, in un protocollo di ricerca tra Dipartimento Regionale Agricoltura e le università di Palermo e Catania, che avrà l'obiettivo di sviluppare una serie di prove su una tipologia di larva che danneggia i frutti e su una cimice che provoca l'alterazione del gusto e lo svuotamento del pistacchio. Prevista per il 28 giugno la prima visita congiunta in campo tra gli ispettori fitosanitari di Agrigento e i ricercatori delle due università per le prime indagini presso le aziende del settore. Ieri, presso l'ufficio di gabinetto dell'assessorato all'agricoltura, si è svolto un tavolo tecnico per definire il cronoprogramma delle attività. Stiamo costruendo nuove sinergie tra pubblica amministrazione, sistema universitario ed aziende del settore agricolo, ha evidenziato Cracolici, per rafforzare le strategie a difesa delle nostre colture. L'agricoltura rappresenta un asset strategico della nostra economia, conclude l'assessore regionale, e un sistema di tutela fitosanitaria efficace al servizio delle nostre aziende è indispensabile per difendere produttività e competitività. E soddisfazione esprimono i vertici provinciali della CNA Agrigento, e una risposta, hanno sottolineato il presidente Mimmo Randisi e il segretario Piero Giglione, di grande responsabilità istituzionale a cui la nostra confederazione è pronta a dare il proprio contributo.